Adesso gli spettacoli, un'opera lirica trasformata in commedia ad operare questa trasformazione, la compagnia I Forgiari. Vediamo. La Cavalleria Rusticana del Mascagni trasformata in una brillante commedia teatrale. Lo ha fatto il poeta commediografo Cosentino Ciccio De Rose, che ne cura anche la regia. Sono la poesia, porta allegria. A portare in scena al Teatro Morelli di Cosenza lo spettacolo dal titolo Stasera Cavalleria Rusticana è stata la compagnia dei teatranti del parlar materno I Forgiari. Vi portate qua a Muzza di Corna. I personaggi dell'opera di Mascagni ci sono tutti, Santuzza, Mamma Lucia, Alfio e Lola. E c'è anche un turiddo in una versione italo-americana, dell'Illinoise per la precisione, che non ricordando la parte si fa suggerire le battute da un suggeritore imbranato, causa di errori che trasformano la tragedia in commedia e scatenano l'ilarità del pubblico. Gli attori si muovono circondati dalla scenografia del pittore Luigi Caputo. Milis iscrittimissi in der Guggeres. È tutto, grazie per averci seguito e buon pomeriggio.